vincitore, 23 perdenti. I perdenti io me li mangio a colazione. Colazione? Forse avrei dovuto fare colazione, ora mi sentirei meglio. No, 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 no. Resta concentrato. Velocità. Sono più che veloci, sono più che rapido. Sono una saetta. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Formula 1 2012. Quest'oggi ci troviamo nuovamente all'interno dei nostri box Williams in questa bella giornata di sole, pronti per il Gran Premio di Spagna, con 17 giri da affrontare con la nostra cara vettura targata Williams. Quest'oggi partiremo dalla 17ª posizione, come avete ben visto nelle qualifiche, e utilizzerò l'assetto stesso che ho utilizzato durante i 4 giri di qualifica che ho effettuato nel gameplay precedente. Allora, come potete vedere, diamo un'occhiata veloce alla classifica attuale prima di lanciarci immediatamente nel nostro campo di battaglia. Troviamo Alonso in prima posizione, seguito da Lewis Hamilton. In terza posizione troviamo Mark Webber, e per quanto riguarda il nostro caro compagno di squadra, ovvero Pastor Maldonado, si ritrova all'interno della nona posizione, quindi un'ottima posizione per guadagnare punti. Prima di gettarci quindi in gara, potete vedere che stiamo per iniziare con le gomme morbide. Diamo un'occhiata alla strategia di gara. Su 17 giri io direi ragazzi che, visto che le gomme non le abbiamo usurate molto all'interno delle qualifiche, possiamo tentare, quindi possiamo azzardare una sosta magari all'ottavo giro per mettere i nostri pneumatici duri, visto che abbiamo notevoli giri da affrontare. Per quanto riguarda la strategia del carburante, questa volta la imposteremo sullo standard, ovvero una strategia di carburante normale che ci consente di arrivare con tranquillità alla fine, però dobbiamo stare un po' più attenti della nostra strategia prudente nel regolare il nostro carburante. Allora, diamo un'occhiata intanto come inizio di ogni gara, diamo un'occhiata quindi alla sfida del nostro compagno di scuderia. Ci troviamo in netto vantaggio sul nostro caro Pastor Maldonado, siamo arrivati ben 3 volte in vantaggio, abbiamo ottenuto addirittura un podio il Gran Premio precedente nel Bahrain, vi ricordo la seconda posizione, e siamo riusciti ad accumulare più punti del nostro caro amico, quindi se la situazione terminasse in queste condizioni avremmo guadagnato la prima guida. Però adesso ragazzi io dico che è meglio scrivere un altro copione della nostra storia all'interno di questo bel circuito, lanciandoci immediatamente dalle mani del nostro ingegnere nella pista. Eccoci ragazzi all'interno del nostro campo di battaglia, ritroviamo il nostro Hülkenberg alla destra, Raikkonen davanti a noi, Ricciardo ancora davanti a noi. Vediamo un po' quello che riusciamo a combinare. 5 semafori accesi ed ecco che inizia il Gran Premio di Spagna. Le autovetture lasciano le loro postazioni di partenza, Raikkonen, Ricciardo, Grosjean, Vettel, ed ecco che la Williams si ritrova un po' imbottigliata all'interno delle vetture prima dell'entrata all'interno del primo settore. Vediamo un po' Grosjean e Felipe Massa cerca un'entrata scavalcando immediatamente le autovetture sulla destra. Nico Rosberg, Michael Schumacher alla nostra destra, Maldonado davanti a noi, il nostro compagno di squadra più agguerrito. Vediamo un po' di superarli. Nico Rosberg, Jenson Button alla nostra sinistra. Ottimo passaggio della Williams che cerca di ritrovarsi davanti ai suoi avversari. Ottima partenza. Ecco che il nostro Mark Webber lo ritroviamo davanti. Un notevole sorpasso all'esterno. Maldonado sesta posizione davanti a noi, ancora lo schermo non è stato aggiornato. Comunque una notevole partenza della Williams con un'ottima reattività. Adesso si cerca di acciuffare la quinta posizione detenuta per adesso da Mark Webber, come potete ben notare. Entriamo all'interno del secondo settore, il quale ci spalancherà le porte prima dell'entrata all'interno dell'ultimo rettilineo. Eccoci qui, vediamo un po' il nostro motore un po' surriscaldato. Adesso si cerca di afferrare la scia del nostro Mark Webber, vediamo un po', si prende la scia ed ecco che ormai siamo costretti a rallentare per entrare immediatamente all'interno di questa bella curva a gomito che ci porterà immediatamente all'interno del terzo settore. Il motore è un po' surriscaldato ragazzi, non devo spingere così a fondo, vediamo un po' di lasciar perdere un attimo il nostro Mark Webber per qualche secondo al fine di non polverizzare il nostro motore in questi primi giri. Comunque un'ottima partenza della nostra Williams, che adesso va ad affrontare le ultime due chicane prima del rettilineo finale che ci porterà al primo settore, dove la velocità massima arriva a circa 321 km/h. Intanto Perez dietro di noi a una distanza di 2 decimi di secondo tenta di acciuffare la sesta posizione che è stata guadagnata con un ottimo gioco di freni, soprattutto un gioco di acceleratore che è stato imponente per guadagnare quindi questa fantastica posizione. Ok, si continua ad affrontare queste ultime due curve prima di questa bella curva dove l'aderenza è molto
importante come abbiamo descritto nelle qualifiche. Diamo un po' una spinta alla nostra autovettura con questa bella energia cinetica e come potete ben vedere la quinta posizione di Mark Webber sta per allontanarsi, perché come avete ben potuto vedere il nostro motore era un po' surriscaldato, quindi ho dovuto un attimo lasciar perdere per farlo raffreddare a dovere. Ok, adesso io dico che è il momento giusto per continuare a spingere. All'interno del prossimo giro, ovvero all'interno del terzo giro, sistemeremo il nostro carburante nella miscela 1 elevata in modo tale da 2 normale, in modo tale da non consumare tutto il carburante che abbiamo disponibile all'interno dei nostri serbatoi. Bene, diamo un'altra bella spinta al nostro motore con un altro po' di energia cinetica e lanciamoci immediatamente verso il nostro terzo settore, uno dei settori che mi è venuto più difficile in qualifica, soprattutto per la presenza di quelle maledette chicane che abbiamo analizzato perfettamente all'interno del gameplay precedente, che davvero sono molto particolari, perché è possibile perdere molta aderenza sul posteriore. Vediamo adesso se siamo sfortunati a perdere l'aderenza, vediamo un po'. No, meno male, ce l'abbiamo fatta. Ok, ci lanciamo nuovamente all'interno del primo rettilineo. Vediamo un po' il nostro tempo migliore qual è stato. 1,26 probabilmente. Sì, 1,26,710. Il DRS può essere abilitato e Perez dietro di noi adesso cerca di conquistare la sesta posizione, eccolo qua. Ma a quanto pare la nostra cara autovettura targata Williams con questo bel motore Renault riesce a tenere molto bene, accompagnata da un'ottima dose di sanità mentale. Diamo un'occhiata, affrontiamo questa maledetta curva gomito nella maniera migliore. Ok, il nostro carburante adesso possiamo impostarlo nella maniera normale, perché come ho detto nei gameplay precedenti abbiamo bisogno di molta più stabilità che aggressività, quindi dobbiamo mantenere la sesta posizione per adesso. Il nostro Maldonado a quanto pare si ritrova probabilmente 2 posizioni dietro di noi, e questa è una buona cosa, ragazzi. Anche se non riusciamo a ottenere la pole, è molto importante riuscire ad arrivare davanti al nostro compagno di squadra, soprattutto per ottenere la prima guida a metà campionato. Ho visto che qualcuno già è riuscito a cambiare scuderia, quindi gli hanno offerto un contratto, come avete fatto sapere nei commenti, e nel momento in cui mi arriverà qualche bel commento, a meno che non mi offrono di andare nella Ferrari o nella McLaren, io rimarrò alla Williams. Vediamo un po' di ottenere quest'altra bella prestazione in questa bellissima curva. Ok, nuovamente passiamo davanti agli spalti, tutti gli spettatori sulla nostra sinistra, affrontando questo bel curvone a gomito che ci porterà all'entrata delle 2 chicane, che come sappiamo sono le peggiori per me del campionato di Formula 1. Sono le curve più noiose, dove l'aderenza davvero la perdiamo in maniera molto rapida. Ok, ci lanciamo nuovamente dentro il primo settore. Vediamo un po' il tempo più veloce è stato di Alonso, 1,23,735. E ecco qua che tenta il passaggio all'esterno. Perez alla nostra destra, attiviamo un po' di energia cinetica. Ottimo, non me ne ero neanche accorto. Meno male che abbiamo consumato però un po' troppo di energia cinetica, sono uscito un po' fuori pista all'interno di questa prima curvona, però ce la stiamo cavando abbastanza bene. Maldonado con un'abile mossa tenta di superare Perez e ci riesce. Una lotta praticamente testa a testa tra i 2 piloti della scuderia Williams. Adesso probabilmente il nostro ingegnere ci ammonirà per dire di stare un po' calmi, perché siamo della stessa scuderia e non dobbiamo scontrarci, però ovviamente la lotta qui è aperta, ragazzi. Dobbiamo mantenere la sesta posizione proprio con gli artigli. Mi sono riservato un po' di bulloni e chiavi inglesi qui accanto alle gambe del pilota, casomai ci passa gliene tiriamo 2 in testa, ragazzi, quindi stiamo molto attenti. Adesso Maldonado cerca di trovare un nostro punto debole, soprattutto per superarci magari nel terzo settore, dove sono un po' scarso in quelle 2 curve, come avete ben potuto vedere. Però a quanto pare la sua Williams tenta di superarci anche all'interno di questo bel rettilineo, una gara proprio ad armi pari. Abbiamo ancora 4 giri di riflessione prima del nostro incontro con i nostri cari meccanici Williams all'interno dei box, e mi sto riservando il carburante soprattutto per quei 2 giri dove gli avversari entreranno ai box per cambiare gomme e soprattutto per rinfrescarsi le idee, per ottenere un po' di vantaggio. Vedrete più avanti. Ok, con molta più calma queste 2 chicane, attenzione. Ok, vediamo un po' che adesso il nostro Pastor Maldonado tenterà il sorpasso, perché avrà molto più vantaggio di noi potendo utilizzare l'ala mobile posteriore. Adesso utilizzeremo il nostro DRS nella maniera adeguata, ed ecco che il Maldonado continua a guadagnare centesimi di secondo dietro di noi. Eccolo qui, meno male che abbiamo il nostro caro Kers, la nostra energia cinetica che ci permette di stare davanti a lui. Meno male che hanno attuato questa regola. Ottima questa sorta di spinta, questo turbo che abbiamo nuovamente, che ci permette di compensare col DRS che non può essere applicato. Diamo un'occhiata al serpentone attuale. Michael Schumacher davanti a noi, Van Helgen, Maldonado che ricoprono sesta e settima posizione. La Williams si ritrova quest'oggi in zona punti, nonostante l'obiettivo principale che è stato affermato, ovvero 12ª posizione da guadagnare. Ottima prestazione, ci stiamo comportando abbastanza bene nonostante la difficoltà leggenda. Spero di essere molto più competitivo in qualifica, ragazzi, che non mi sono trovato
trovato abbastanza bene in questi ultimi giorni, proprio perché gli avversari sono molto ma molto competitivi, come avete ben potuto vedere nelle qualifiche. Sono riuscito a dare del mio meglio. Ok, vediamo un po' di affrontare nuovamente questo bel rettilineo prima delle altre due chicane che ci porteranno al termine. Diamo un'occhiata alle gomme. Ok, le gomme sono, diamo un'occhiata dopo aver affrontato questa curva alla temperatura delle gomme, soprattutto all'usura. Abbiamo una gomma anteriore sinistra che è usurata a dovere, ragazzi, come potete ben vedere abbiamo sfruttato a dovere questa bella gomma, e soprattutto la gomma posteriore destra. È davvero un problema se scoppiassimo una gomma in queste fasi iniziali della partita, anche se per caso se dovessimo scoppiare una gomma, ovviamente il Gran Premio io lo continuo come se fosse, non utilizzo i flashback, ragazzi, perché non sono di mio gradimento. Ed ecco che ci lanciamo nuovamente all'interno del primo settore. Ecco che Pastor Jenson Button alla nostra destra tenta il passaggio. A quanto pare la McLaren tenta di superare la Williams, che adesso con un ottimo gioco di freni riesce ad entrare all'interno. Un'ottima difesa da parte della scuderia inglese, utilizzando tutta l'energia cinetica. Jenson Button, il pilota inglese, è riuscito a superare addirittura. Pensiamo che la vettura alle sue spalle abbia impostato il motore sulla massima potenza. Sta cercando di raggiungere. Mi sono un attimo fermato, ragazzi, nonostante l'euforia, perché il nostro ingegnere ci ha dato un'importante informazione. Il nostro Pastor Maldonado ha utilizzato la potenza massima del motore, quindi il carburante impostato al massimo, perché ci vuole raggiungere, ma noi non glielo permetteremo. Avete visto, Jenson Button ha preso la nostra scia e si è gettato immediatamente sotto le nostre grinfie, ma a quanto pare grazie al nostro KERS ce l'abbiamo fatta a tenerlo, anche se ce la stava facendo. Siamo stati più bravi di lui a entrare in curva, siamo riusciti a frenare nella maniera adeguata. Vi dicevo, eccoci, date un'occhiata alla gomma posteriore destra, ancora più usurata, probabilmente sarà al 60%. Vi ricordo che abbiamo iniziato la nostra gara con le gomme all'88%, quindi un po' usurate più del solito. Ok, nuovamente attendiamo l'entrata ai box, settimo giro. Adesso dobbiamo dare una bella occhiata a chi entrerà e a chi non entrerà all'interno di questo giro. Molta calma, ok, dobbiamo rimanere concentrati, non devo perdere soprattutto la concentrazione. Attenzione, avete visto come abbiamo perso un po' di aderenza nella parte destra. Ok, vediamo un po' chi si è fermato. Diamo un'occhiata al muretto dei box alla nostra destra, con numerosi piloti che entrano all'interno dei box. Hanno montato un set di gomme dure sulla vettura di Schumacher. Un set di gomme dure è stato montato nella vettura di Schumacher, ed ecco che esce immediatamente dai box Michael Schumacher. Dobbiamo riuscire a guadagnare qualcosa in più sul nostro pilota tedesco, che lo ritroviamo davanti. Siamo riusciti a guadagnare la quarta posizione, perché ovviamente numerosi piloti sono entrati all'interno del muretto dei box, compreso il nostro caro Pastor Maldonado. Continuiamo con il nostro carburante nella miscela normale, perché adesso la vettura davanti a te sta usando gomme dure, possiamo recuperare terreno. il nostro pilota davanti a noi, ovvero Fernando Alonso, sta utilizzando gomme dure, quindi possiamo recuperare terreno. Ovviamente le nostre gomme morbide non si ritrovano al massimo della loro integrità, però possiamo farcela. Utilizziamo ancora questi 80 cavalli che ci rimangono a riserva. Attenzione, sono un po' uscito fuori pista. Ok, guadagniamo nuovamente terreno. Nico Rosberg dietro di noi, nonostante le gomme dure che è riuscito a montare, probabilmente non si è fermato. Magari l'ingegnere ci può illuminare su qualcosa, ma lo ritroviamo di dietro proprio con un mastino inferocito. Adesso anche la gomma anteriore destra inizia a risentire qualcosa. Vediamo un po' di guadagnare un po' di terreno. Quarta posizione, 2 decimi di secondo il nostro Nico Rosberg dietro di noi. Ok, affrontiamo nuovamente il nostro curvone. Stiamo migliorando davvero molto, ragazzi, il nostro tempo all'interno della pista. Potete vedere sempre i segnalini verdi che ci appaiono in alto a destra, ovvero siamo molto più veloci nei settori che vanno sempre più avanti. Stavolta l'ho affrontata molto male questa curva, dannazione. Ecco che Nico Rosberg appunto tenta di superarci all'interno. Ecco che adesso addirittura entra in box, non era entrato. Ok, adesso ci dobbiamo lanciare. Ultimo giro, ecco che qualcuno esce dal muretto dei box. Vediamo un po', Weber davanti a noi, a quanto pare è riuscito a guadagnare la terza posizione. Ecco che adesso inizia il periodo di accelerazione per lui stesso. A quanto pare Lewis Hamilton con la seconda posizione. Speriamo, ragazzi, che la gomma anteriore sinistra tenga per questo percorso. Vediamo se ce la facciamo a superare Lewis Hamilton, ma probabilmente non ce la faremo, perché ovviamente monta delle gomme dure e sono molto più fresche delle nostre. Le nostre sono molto più usurate, però non si sa mai. Attenzione, abbiamo sporcato un po' il pneu. Attenzione, stavo perdendo un po' di aderenza. Vedete un po' come si perde in un batter d'occhio l'autovettura di mano in queste situazioni. Proprio ho dato così tanta potenza, ovvero ho utilizzato il KERS nella maniera sbagliata proprio in partenza. Le gomme dovevano ancora assestarsi, cioè non erano molto dritte, e quindi ho perso un po' di aderenza sul posteriore, cose che accadono soprattutto in qualifica e anche nella realtà. Non so se avete visto il Gran Premio precedente che c'è stato, c'è stato un po' di lotta all'interno della pista, numerose vetture che sono andate che hanno effettuato degli incidenti, e soprattutto anche delle numerose fuoriuscite di pista. Ed ecco che ci troviamo adesso all'entrata dei box, dove i nostri meccanici dovranno fare la differenza. Non sono riusciti a beccare Lewis Hamilton per questo piccolo errore, questa perdita di aderenza. Comunque dobbiamo stare attenti adesso a non farci soffiare la quarta posizione
posizione dal nostro Mark Webber. Adesso ragazzi ho un po' di difficoltà a girare, come potete vedere le gomme sono molto usurate ed ecco che entriamo immediatamente all'interno del muretto dei box. Stiamo molto attenti ed ecco che adesso perdo il controllo della vettura e viene automaticamente gestito dal gioco stesso ed ecco vediamo un po' gli unici a entrare all'8º giro, chissà se è stata una mossa giusta, non c'è stato alcun pilota che è entrato, ecco solo i nostri piloti, i nostri meccanici Williams. Cambiamo queste dannate gomme, ancora quinta posizione, non sta passando nessuno, settima posizione Maldonado, eccolo qui che sta passando, dobbiamo recuperarlo, eccolo che esce dal muretto, maledizione, ecco che ci passa Maldonado e anche Nico Rosberg, dobbiamo recuperare 2 posizioni ragazzi, impostiamo adesso la nostra miscela elevata, attenzione a non effettuare penalità, ok, Maldonado e Nico Rosberg davanti a noi. Torna a velocità di regime, ma attenzione agli pneumatici. Dobbiamo tornare a velocità di regime, ma soprattutto molta attenzione ai pneumatici freddi. Abbiamo ancora circa... Il pilota che ti precede sta provando a distanziarsi, ha impostato il motore sulla E ovviamente anche noi potenza. abbiamo impostato il motore alla massima potenza, soprattutto per utilizzare questi bei pneumatici duri a dovere. Vedete un po' come è molto più dura riuscire a guadagnare terreno con queste gomme che sono proprio uscite dal frigorifero, molto fresche. Vediamo un po' con calma, bene, abbiamo il nostro Felipe Massa dietro di noi, diamo un'occhiata alla temperatura generale dei nostri pneumatici. Vediamo un po' se il nostro ingegnere ha qualcosa da dirci, ma a quanto pare no. Ok, 1.26.710, il nostro giro migliore. Affrontiamo adesso il secondo settore nella maniera adeguata. Oh, è molto più duro, era abituato con le gomme morbide. Felipe Massa dietro di noi tenta di distanziarci, eccolo qui. Vediamo un po' di affrontare immediatamente queste ultime 2 curve. Ok, ecco qua Felipe Massa dietro di noi. 3 secondi il nostro Nico Rosberg davanti a noi, ci ha distanziato nella maniera proprio migliore. Non so, ma mi ritrovo un po' impacciato con queste gomme. Vediamo se si riescono a riscaldare a dovere. Ok, molto bene. Chissà quello che riusciremo a combinare ragazzi, davvero però un'ottima partenza, un inizio generale, attenzione, ecco proprio non si riesce a girare con queste maledette gomme. Vediamo un po', il nostro Felipe Massa adesso tenterà il sorpasso ragazzi, detiene delle gomme dure anche lui, però a quanto pare la nostra cinetica è finita, dobbiamo dare un'occhiata, eccolo che ritroviamo Felipe Massa dietro di noi, la Ferrari cerca di annusarci l'alettone posteriore, attiva il DRS, l'ala mobile è stata attivata ma a quanto pare non è riuscita a dare del suo meglio. Ok, adesso le gomme si ritrovano a una temperatura adeguata, ma a quanto pare il nostro Nico Rosberg si è allontanato parecchio. Non riesco ragazzi, attenzione che Felipe Massa tenta il passaggio all'interno, una lotta ad armi pari, eccolo qui all'esterno, ma a quanto pare è costretto a rientrare probabilmente per non uscire fuori pista come ha fatto appunto Jenson Button in precedenza. Non lo so ragazzi, mi ritrovo molto più impacciato con queste gomme dure. Vediamo magari con il corso dei giri se riescono a riscaldarsi nella maniera adeguata. Intanto il nostro carburante e dobbiamo adesso selezionarlo nella maniera normale perché altrimenti perderemo possibilità di arrivare in testa all'arrivo, quindi molta calma. Ok, il nostro Felipe Massa continua nuovamente dietro di noi a sorpassarci, ma mi sa che c'è qualche problemino, il motore non sta spingendo più come prima. Vediamo un po'. Avanziamo, attenzione, un po' di perdita di aderenza, oddio, ritorniamo immediatamente in testa. Mamma mia, avete visto ragazzi, non so perché le gomme non riesco a giostrare la situazione come facevo in precedenza. Ok, con molta più calma, Felipe Massa nona posizione, Nico Rosberg settima, Pastor Maldonado, maledizione, ci ha passato, però a quanto pare non siamo riusciti a beccarlo. Vi dicevo ragazzi, in questi giorni sto caricando davvero pochi gameplay rispetto al solito, ovvero carico un gameplay circa ogni 2 giorni, 3 giorni, proprio perché adesso è un po' un periodo di stallo e dobbiamo descrivere prima questa bella scena che a quanto pare Felipe Massa tenta di passarci all'interno e a quanto pare ci riesce, il ferrarista supera la Williams all'esterno. Vediamo se riusciamo a entrare all'interno della curva prima di noi, un ottimo passaggio in frenata. Vogliamo tenere questa posizione con i denti, il nostro ingegnere addirittura ci fa i complimenti. Le gomme dure adesso sono entrate in temperatura ragazzi, non avremo più problemi di aderenza. Mamma mia, una lotta proprio ad armi pari, come avete ben potuto vedere, una gara molto più complicata delle altre dove stiamo soffrendo ma davvero molto. Vi dicevo, caricherò adesso innumerevoli gameplay proprio perché sono riuscito ad acquistare Euro Truck Simulator 2, quindi arriveranno nuovi gameplay ragazzi sul nuovo progetto che ho in mente. Vedremo di farci l'Europa in giro con un bel camioncino, vedremo un po' questo gioco che cosa ha da offrire e mi raccomando fatemi sapere che cosa ne pensate magari anche in questo video ma soprattutto nei video prossimi che andrò a caricare. Vediamo un po' adesso Felipe Massa che tenta il passaggio all'esterno, vedete questa bella frecciolina che abbiamo davanti, questa bella frecciolina posta dietro di noi, eccolo lì Felipe Massa, diamo un'occhiata alla telecamera posteriore che abbiamo appunto posizionato nel retrotreno. Ok, molto bene, a quanto pare non abbiamo subito nessun danno neanche alla partenza, come avete potuto vedere una partenza molto combattuta. Adesso il nostro obiettivo principale sarà quello di guadagnare numerevoli
innumerevoli secondi, perché dobbiamo adesso tenere la nostra posizione, non abbiamo più la possibilità di afferrare il nostro Felipe Massa e il nostro Nico Rosberg che si ritrova davanti, a meno che non accada qualcosa di imprevisto. Quindi attenzione nuovamente al rettilineo iniziale, dove la nostra autovettura, a causa dell'alettone alto che ho impostato, avrà dei problemi. Ed eccolo qui, Felipe Massa dietro di noi con la sua Ferrari, tenta il passaggio all'esterno e a quanto pare ci riesce, ma ovviamente ci ritroviamo nuovamente all'entrata della prima curva ed è costretto nuovamente a rientrare dietro di noi. La vettura alle sue spalle abbia impostato il motore sulla massima potenza. E come avete ben potuto vedere, il nostro Felipe Massa ha impostato il motore alla massima potenza, ma ovviamente io non posso più farlo questo, perché abbiamo solo carburante che ci avanza per un giro nel momento in cui abbiamo la voglia di impostare la nostra miscela 1 elevata, quindi dobbiamo studiare il nostro avversario secondo un criterio difensivo più che offensivo. Anche lui ha montato delle gomme dure, quindi possiamo ritenerci soddisfatti, perché se avesse avuto le gomme morbide a quest'ora ci avrebbe superato in un ben che non si dica. Comunque potete vedere la differenza, ragazzi, che ritroviamo soprattutto dall'inizio gara a adesso, che abbiamo un notevole svantaggio nei confronti del nostro Felipe Massa. Chissà dietro Felipe Massa chi ritroviamo adesso. Nel momento in cui affronteremo il primo rettilineo avremo modo tramite la telecamera posteriore di osservare. Quindi ragazzi, vi dicevo, nel momento in cui caricherò adesso i video di Eurotrack Simulator 2 daremo vita quindi a questo nuovo progetto che accompagnerà Formula 1, e in seguito arriverà Hitman Absolution, seguito da Far Cry 3 la settimana seguente dopo l'uscita di Hitman. Spero che questi progetti possano essere di vostro gradimento, magari tramite un commento fatemi sapere che cosa ne pensate, ve lo dico sempre prima dell'uscita in modo tale da sapere le vostre idee. Eccoci qua nuovamente, diamo un'occhiata adesso Felipe Massa che si avvicina con una velocità inaudita, potete vedere l'ala mobile posteriore come necessaria per guadagnare questi attimi di vantaggio, ma a quanto pare la nostra autovettura targata Williams riesce ovviamente a tenere vantaggio. Questa volta ho frenato un po' in ritardo, dannazione, ho perso un po' di tempo, non ci voleva ragazzi, maledizione, mi sono messo un po' a guardare nel retrotreno, però adesso siamo molto nei guai. Vedete un po' Felipe Massa continua ad annusarci, l'alettone posteriore tenta appunto un nostro errore, un nostro mancato errore che in questa curva poteva esserci, però lo ritroviamo solo a 3 decimi di secondo. Adesso stiamo perdendo un po' troppo, sto cercando di specializzarmi molto più sulla difensiva, perché l'8° posto mi va bene, visto che la scuderia mi ha impostato almeno il 12° posto, quindi possiamo ritenerci molto soddisfatti. Il prossimo Gran Premio non mi ricordo quale sia di preciso, o il Gran Premio di Monte Carlo, e là ci sono le risatone ragazzi, perché Monte Carlo non è un circuito, è una sorta di arena dove le autovetture si scontrano proprio in una maniera inaudita. Comunque è molto importante tenere il nostro Felipe Massa dietro la soglia regolare, quindi perché il suo caro amico Fernando Alonso, che in qualifica lo disprezzavo, è riuscito addirittura a ottenere la prima posizione nel Gran Premio precedente e forse anche in questo Gran Premio, quindi davvero un'ottima prestazione della Ferrari all'interno di questi giri. Ok, vediamo un po' adesso, diamo un'occhiata alle gomme se si stanno usurando ragazzi, ma forse potevo impostare anche la sosta al 6° giro, forse 7° giro, pensavo che le gomme non avrebbero tenuto, però a quanto pare si stanno presentando molto bene. Ed ecco che dobbiamo attivare nuovamente la nostra energia cinetica, perché Felipe Massa lo ritroviamo con il vantaggio dell'alettone posteriore davanti a noi, ma ovviamente ragazzi probabilmente la questione andrà avanti così per numerosi giri, quindi diamo spazio a un attimo di riflessione, vediamo un po' se la nostra autovettura targata Williams riuscirà a mantenere questa posizione fino all'ultimo giro, oppure riuscirà a fare qualcosa di imprevisto, magari accadrà qualche altra cosa. Ci becchiamo ragazzi tra qualche giro per vedere che cosa accadrà nell'ultimo giro, 17° giro di questa emozionantissima gara che abbiamo vissuto insieme con la nostra cara e amata Williams, dove ci ritroviamo adesso dopo un'ottima partenza e un ottimo assetto aggressivo nei primi attimi della gara. Circa per metà gara abbiamo effettuato numerose azioni aggressive che ci hanno portato alla conquista dell'8° posto dopo essere partiti dalla 17ª posizione, quindi un ottimo risultato. Adesso ci siamo un po' basati su una tattica difensiva, visto che abbiamo avuto qualche problema all'uscita dai box. L'autovettura, attenzione, vediamo un po' di rientrare, Felipe Massa lo ritroviamo sempre in agguato dietro di noi. Intanto Fernando Alonso riesce a vincere la gara con un ottimo tempo di 1,23,761 millesimi di secondo. Intanto un'ottima gara ragazzi da parte nostra, siamo riusciti quindi a guadagnare, anzi speriamo, non è che ci smettiamo a sbloccare una gomma in queste ultime fasi della gara. Questa bella 8ª posizione, a meno che Felipe Massa non ci faccia sentire quanto è arrabbiato contro di noi, che siamo 2 Gran Premi che lo guardiamo appunto davanti. Attenzione, dobbiamo riservarci questo po' di energia cinetica proprio per l'ultimo rettilineo. Ragazzi, spero che questo video quindi vi sia piaciuto, un'ottima gara a mio parere per quanto riguarda la nostra Williams, un assetto studiato proprio nei minimi dettagli che è riuscito a farci guadagnare quindi questa bella 8ª posizione che abbiamo proprio
sudato in queste ultime fasi della gara, dove le gomme dure non hanno reso al meglio. Infatti mi sono ritrovato un po' l'autovettura strozzata perché non davano la stessa potenza delle gomme morbide, ma in maniera molto ma molto più accentuata. Ed ecco che Van Helgen termina la gara all'8ª posizione, ragazzi. Vediamo un po', ovviamente alza le mani al cielo perché ha compiuto il suo obiettivo principale, almeno 12° posto. Maldonado 6° posto, 2 posizioni davanti a noi, ce la siamo cavata abbastanza bene, ci troviamo ancora in testa nei suoi riguardi. Diamo un'occhiata adesso alla nostra classifica. Il nostro ingegnere ha qualcosa da dirci, vediamo un po'. Un 8° posto convincente, bella gara. Vedete un po', anche il nostro ingegnere è stato molto più rispettoso nei nostri riguardi. Intanto abbiamo Fernando Alonso prima posizione, Lewis Hamilton e Kamui Kobayashi con la Sauber ritroviamo alla 3ª posizione con 15 punti, mentre noi abbiamo guadagnato ben 4 punti che sommati agli 8 punti della nostra della posizione guadagnata dal nostro caro Pastor Maldonado arriviamo a 12 punti per la casa Williams. Diamo un'occhiata adesso al campionato piloti, ci ritroviamo al quinto posto. Nella classifica piloti. Quinto posto, quindi questi 4 punti che abbiamo guadagnato sono stati molto importanti, soprattutto per tenerci avanti al nostro Felipe Massa che lo ritroviamo dietro di noi. Quindi una corsa ad armi pari che stiamo effettuando con i nostri piloti. Ancora siamo all'inizio del campionato, abbiamo molto tempo per migliorare la nostra autovettura nei suoi componenti, quindi tecnici, meccanici, e per guadagnare quindi qualcosa in più per quanto riguarda le altre scuderie. Comunque la cosa più importante è che rimaniamo sempre davanti al nostro Pastor Maldonado. Una gara quindi svolta inizialmente in maniera offensiva, che ci ha fatto guadagnare l'8ª posizione, quindi il mio commento per quanto riguarda questa gara è stato positivo agli inizi. Nelle ultime parti sono stato un po' scadente in alcune curve che ci hanno portato a perdere di vista sia Rosberg che Pastor Maldonado, però ciò non è stato molto importante perché ci ha permesso di entrare all'interno del nostro obiettivo di team e guadagnare quindi questi 4 punti che sono davvero molto importanti. Adesso, ragazzi, ci lanciamo all'interno del reparto giornalistico. Stefano Domenicali complimenta ovviamente Fernando Alonso per la sua grande prestazione e Maldonado taglia il traguardo prima del proprio compagno di squadra. Ogni pilota vuole battere il proprio compagno di scuderia perché si tratta di una sfida ad armi pari e chi vince può ritenersi il pilota migliore. Oggi in Catalogna abbiamo assistito a una di queste battaglie fra Edward Van Helgen e Pastor Maldonado, ovviamente che è stato vittorioso su di noi. In genere il pilota che precede il proprio compagno in classifica a fine campionato ottiene il ruolo di prima guida per l'anno successivo. Questo spiega perché queste battaglie sono così combattute, ciò che abbiamo ripetuto proprio costantemente per tutta la gara. Comunque un'ottima gara che ci ha fruttato numerosi punti di esperienza, utile per arrivare a metà del livello 3 e prepararci pronti per la prossima gara. Diamo un'occhiata a quale sarà la prossima gara dalle mail che ci sono appena adesso arrivate. Monte Carlo, bene, ricordavo bene, vedete un po', ragazzi, ci sarà pioggia per le prove libere, quindi avremo molta più competizione, soprattutto in gara dove il meteo sarà variabile. Spero che questo video vi sia piaciuto, ci vediamo giovedì 24 maggio, ragazzi, alle 13 per il Gran Premio di Monte Carlo e lasciatemi un vostro parere, quindi con un bel commento oppure un bel voto per quanto riguarda questo gameplay. Ciao a tutti, ragazzi.